Ciao Zucchine! Grazie per i vostri commenti, in particolare quello di Daniele Doesn't Matter E grazie a te che stai guardando questo video Ok non lo faccio più Ah non so se lo sapete ma nel primo Danny the Vlog mi sono fatto un male cane quando ho cercato di saltare oltre il letto Cazzo Io mi sono fatto male come io Quindi questa volta non lo farò Trasformazione! Questa deve essere opera dei pinguini Se ce l'hanno con me davvero hanno Sono arrivati a sabotare il mio account di Facebook d'accordo? Sono ovunque L'avete scritto anche nei vostri commenti Bastardi Ma passiamo alle novità Ho compiuto 21 anni e guardate che bellissima torta mi hanno preparato i miei amici Cosa ci fai qui? Non lo sai? Seuca, stupendo se è così Chi fa un applauso a Carusi? Tanti auguri a me Tanti auguri a me Tanti auguri a me Ma porca di quella proia San Francesco ma che cazzo dici? Ho comprato una tavoletta grafica Questa Con la quale ho colorato questo Sono andato al mare dove mi sono scottato tipo aragosta E poi sono andato a vedere l'internazionale di tennis Dove mi sono innamorato di quelle palli gigantesche strafichissime E dove c'erano delle stappe un po' particolari che mi hanno costretto a fare un video Ho fatto la barba Perché non so se lo sapete c'è stato un periodo in cui ho deciso di non farla Ed ero diventato tipo un barbone Ho un orecchino nuovo Questo Ho provato ad iscrivermi a Italia's Got Talent Ma hanno chiuso le selezioni nel momento in cui stavo mandando la mia domanda E così ho provato ad iscrivermi a X Factor Un'ultima cosa Ragazzi per ora è tutto Sto preparando dei nuovi video Abbiate pazienza perché adesso arriveranno le vacanze Quindi li pubblico prima delle vacanze D'accordo? Però dovete darmi un attimino di tempo per piacere Con questo è tutto, ciao! This song goes out To all the people who have ever had an embarrassing birthday I'm sorry This one's for you Happy birthday To you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you On a special occasion such as this You get your own song To all the people who you really can sing But it's your birthday So I wrote this In hopes that it will ease the pain of embarrassment Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you